Buon diretto dalla Contrada del Borgo, attendiamo l'ingresso del Sindaco, della Dirigenza Comunale. Sardini? Diretto dalla Contrada del Borgo, la scena provvizzatoria per questo paglio straordinario. Sardini? vediamo il concone con il mitico Leonardo Farmeschi tutta la diligenza vediamo la capitana Sabrina Rosati buonasera Sandro un mitico Roberto Coccini eh? eh me lo vendo? il mitico Guido Parini detto Guidini non mi faccio fermare scusate un attimo di attenzione il nostro guido cittadino è venuto a farci è venuto a farci un saluto insieme all'administrazione comunale a padre Paolo e quindi vi passo sotto la parola che vuole farci un saluto buonasera a tutti buonasera da me e a tutti siete siete magnifici siete un popolo enorme veramente è una soddisfazione che vi vedo qui a fare festa in questa sera com'è? com'è? ahahah nè te li porto i saluti dell'administrazione le forze d'ordine padre Paolo e i saluti anche dei bossiere che stasera purtroppo è dovuto scappare di forza ma manda sangue a tutti contro l'aioli e attenzione contro no non ha paura lui era rilassatissimo no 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 l'ultima volta ci siamo visti in un'occasione un po' particolare la scena della vittoria vi saluto in questa maniera e speriamo domani ovviamente il tempo ci consenta tranquillamente di fare questa carriera questo padre è stato un po' difficoltoso questo maggio perché non ci ha dato veramente una gran mano in tempo però ce l'abbiamo messa tutta noi con l'administrazione ovviamente anche voi come contrate perché siete stati vicini anche a noi per organizzare al meglio questo evento quindi siamo qui per ringraziarvi a tutti augurarsi una buona serata a prova la testa e a dati appuntamenti domani in piazza quindi ci vediamo domani buona serata grazie grazie buonissimo numerosissima la presenza è un po' che stasera giustamente è una contrata che viene da due vittorie e che viene da un capporto quindi guai a chi ci do camà guai guai a chi ci do camà non ci faremo e ritorna qua ritorna ritorna vince è un cuore è un cuore come il mio la la è un cuore come il mio la la e ritorna qua ritorna la ritorna vince è un cuore come il mio la la dove lo puoi con la solle sei che passione che emozione stasera non parlo non ce la puo più basta basta suona campanone e le strade c'è gran confusione e la brazzata si urla e si pensa soltanto a cantare se si vince nel marzo poi urla stasera la sbocca mi voglio vina vincera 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 la contrata del cuore se si forse no forse si lo diceva a poca c'è il priore chi lo sa chi lo sa chi lo sa se si batte non ci arriva più con un vento vulcano il po' gioco frano le sorte va a sanzitare e disattiva il laure come faccio nemmeno come faremo come fare ma se la mossa ci sono le sorte si vince e si vincera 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 c'è la raccontata che vuole forse si forse no forse si lo diceva a poca c'è il priore chi lo sa chi lo sa chi lo sa se si batte non ci arriva più monumento pur caso il po' ce l'ho comprato le sorte e passarci il parale non dico niente perché penso che i canti parlino da solo si però chi oh che che foglio su te basta daniela scusi il priore ma per me è un piccario niente visto che ti sei lamentata che l'altra volta non ti ho fatto l'intervista la faccio a te se vuoi daniela davvero due parole su questa contrata che mi sembra non carica di più in bocca al lupo daiela e in bocca al lupo la vota del bordo so so la massa diventa io ma a chi so so la massa giocata o so le belle ma si pura te do te non si mi so le te ma te ma te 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 te